Dopo l'accordo con le regioni, Conte firma il decreto sulle riaperture. Il presidente della Campania De Luca: non ho firmato l'intesa, il governo non scarichi sulle regioni le sue responsabilità. Domani riaprono bar, ristoranti, parrucchieri, negozi e spiagge, nessun limite agli spostamenti nella stessa regione, non servirà più l'autocertificazione, sia agli incontri anche con gli amici. Oggi 145 vittime, il numero più basso dal 9 marzo, 645 nuovi casi, la metà in Lombardia, il numero dei positivi scende sotto soglia a 70.000. Domani si tornano a celebrare le messe con i fedeli e riapre la Basilica di San Pietro, ingressi contingentati e con mascherina, distanze a 1,5 metri, il Papa: rispettare le prescrizioni. Giornata contro l'omofobia a Mattarella: le discriminazioni basate sull'orientamento sessuale violano il principio di uguaglianza e ledono i diritti umani, appello bipartisan per una legge. In Russia quasi 10.000 casi in un giorno, il Brasile supera l'Italia per numero di contagi, sulle misure anti-Covid si infiamma lo scontro politico negli Stati Uniti, in Europa riaprono chiese e spiagge. Buonasera, dal TG3, a poche ore dalla riapertura di negozi ed esercizi pubblici, firmato, dopo un'altra giornata di limature, il provvedimento che fissa le regole. Fino a notte fonda tensioni tra governo e regioni che hanno ottenuto il recepimento delle loro linee guida, ma in giornata la Campania si è sfilata, si è chiamata fuori. Valentina Antonello. Alla fine la firma c'è e chiude un'altra giornata travagliata con gli uffici del governo al lavoro sul DPCM e le regioni in attesa della bozza per varare le ordinanze conseguenti. Un